Le dinamiche demografiche ed economiche dimostrano che i paesi europei, in generale tutto il mondo occidentale, rischiano una perdita di forza lavoro nei prossimi anni e un progressivo aumento della popolazione anziana inattiva. Secondo lo studio della Fondazione Leone Moressa, che ha osservato la crescita demografica nelle province italiane negli ultimi 10 anni, si osserva che complessivamente la popolazione italiana sta invecchiando e presenta un saldo naturale fra nuovi nati e morti negativo. È così in Veneto, a Belluno, dove il dato segna un preoccupante meno 2,4% nel capoluogo delle Dolomiti e a Rovigo meno 1,9%. Lo spopolamento colpisce indistintamente tutte le province venete, con Venezia che negli ultimi 10 anni perde circa 25.000 abitanti. Negativo quasi ovunque anche il saldo migratorio degli italiani, che vanno via soprattutto dal Veneto, meno 25.000, mentre nel nord-est, Friuli e Trentino continuano ad attrarre anche italiani, che contribuiscono a mantenere la crescita positiva. Il saldo naturale negativo degli italiani è compensato da quello positivo degli stranieri che continuano a fare figli, più 80.000 in Veneto, e ancora più significativo è il contributo dei nuovi arrivi immigrati che segna un più 192.000 in Veneto al netto delle partenze. Negli ultimi 10 anni la popolazione straniera è aumentata notevolmente. A livello provinciale spicca Venezia più 105,7%, seguita da Rovigo 89,69%, Padova 79,6%, Verona 62,2% e a seguire Belluno più 29,8%, Treviso 25,2% e Vicenza 19,7%.